Musica Bello ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cure93 qui sono qui con una maratona di tutti i Call of Duty che ho come vi ho fatto vedere su Facebook e non tratterò ovviamente questo Call of Duty ragazzi guardate bene Call of Duty 3 perché purtroppo l'ho provato anzi ho provato a metterlo online purtroppo non va non va perché ci sono io ma non ci sono giocatori sufficienti per fare una parità multiplayer quindi ragazzi vi tratterò tutti gli altri Call of Duty vi farò delle sequenze tra le varie kill e le varie morti che faccio e niente parliamo subito Allora schianto vediamo un attimo ho sbloccato l'M4 prima di giocare giustamente è una delle armi decenti mi auguro decenti in questo Call of Duty partiamo One Porco can Porco can Da voi Olè vai Stragi subito Cazzo Siamo pronti anche qui vediamo un po' Thompson Oh che cazzo ti martini Ma merda è morta Olè vai così Mamma mia Cosa ho fatto ragazzi No ragazzi Cani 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 Va chiamiamo i cani ragazzi Vaffanculo Allora Deathmatch squadra Deathmatch squadra Che luck di merda Che luck di merda ragazzi Buono così Perfetto Siamo già incominciando al meglio del meglio Vabbè Questi qua giochano Questi qua giochano a lanciare granate Vabbè Ok siamo su Nuketown E ovviamente Dobbiamo prendere il modo di comando Una delle armi preferite Cazzo È il momento di fare male Non lo dice più Cazzo Un doppio azio curre Partiamo subito Eh vai a cagare Grande Eh crisi Fumo Fumo nocivo Cazzo Anzi Fumo nocivo Fumo passivo Grande vai Ah è vero Non c'ho il tattico Ok allora Allora Un bullo però Andiamo Bello Non mi prende il giubotantiproiettile ragazzi Bello Non mi prende il giubotantiproiettile È fantastico Da bold Tre Grande Wow Dai Ogni volta Devo rimettere il tattico Qui cazzo Siamo quasi alla fine Del nostro percorso Prendiamo il nostro MSMC Mi piace Tanto Va a cagare Col mitragliozzo Non c'è Zemo Ma va a cagare Dai Ma che cazzo Dei mobili E cazzo È una sfida Tra cecchini Ok ci siamo Ragazzi Pronti Per Lo show Time Fugala Mai che mi ammazzi Con la popartigiana Bam Grandissimi Cosa mi shotta Ho sparato anche la mia Ricognitore Che abbiamo Perché altrimenti La perdiamo Come ricompensa C'è nessuna Andiamo Andiamo Cosa Non muore Grandissimo Va bene così Ragazzi No ragazzi Ma andate Sgarzate Non ce l'ho sparato Gli ho sparato Un caricatore Qua di addosso Non è morto Vabbè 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 Guarda Ma che cazzo Di napi Dio Cristo Ma che cazzo È Ho brutti Figli di puttana Mica Brutti Brutti Figli di puttana Ma Cristo Di un dio Quanto fate cagare Nabi di merda Ma vaffanculo Va Cristo È un bosim Sì è bosim Alleluia Sei riuscito A morire Grazie Tango Cigido Cristo Ma quanto fate schifo Ma quanto fate schifo Questa arma è bestiale Cazzo È baggattissima E poi mi ammazzano anche a me Perché sono un coglione Mi faccio uccidere tranquillo A me In realtà è Black Ops Non pensavo fosse così In realtà In realtà In realtà è divertentissimo Con le granate Mamma mia Ma cosa è successo ragazzi Ma chiedete Ditemi cosa è successo Perché non lo so neanche io E questo mi sciotta Con un Cristo di colpo Cazzo è Vabbè non morire Cristo di un dio Non morire Porca Eva Ma non muore Lo stronzo No È impossibile Giocare così È impossibile Sciottoli di merda Minchia Sono in mezzo Come Ero già dietro Ma cazzo Ma ero già dietro Muori grande E muori Stronzo Non me ne frega niente Almeno muori Cosa No ragazzi L'ho beccato in testa Cioè l'ho beccato in testa Con quel fucile a pompa Dai Ma non può essere così Farloco il gioco Il nostro Un avvio operativo Cosa Ma che cazzo è Ma che cazzo è È fortissimo È Gesù Cristo Ma ti sei rincarnato Porca puttana Dicciola almeno Non gioco più a calo fiuti Muori Stronzo Non ti impari a uccidermi Con one shot Ah ok Le mine Le boss in beti O le L'esplodivi Al giardino Cazzo Quanto mi fanno incazzare Questi esplosivi Guarda lui Mi shotta Ragazzi Ma cazzo Ma con l'OMP Con l'OMP Mi shotta Perché gli rimane così fermo Cazzo Neanche il mio CR Rimane così fermo È l'arma più migliore Ci calo di DMV2 Ragazzi Ma dai Ma veramente Ma io cado Che mi cadono le palle Mi cadono Ragazzi Eh l'OMP E da cazzo Deppu vai Deu Porca droia Ma vaffanculo E poi dietro di me Dove Cristo Ne è uscito Sto figlio di puttana Ne è uno dietro Comunque Ragazzi Eh oh Ma che ci volete fare Ma che ci volete fare Cioè Più di giocarsela così Non è Arma scarica Mori Mori va Che cazzo E levati ai coglioni Borca droia È sempre in mezzo alle palle Dai Ma vaffanculo Va Che gioco di merda È proprio la merda Digo Sono le feci di tutti Call of Duty Questo Gua gua I mobili Non si muovono Di un millimetro Non mi muovo anch'io Di un millimetro Ora brutto figlio di puttana Uh Andiamo Va cagare Che cavolo Mamma mia E finisce qui ragazzi Basta Per oggi Con Call of Duty Costo Potevamo solo chiudere In bellezza Per modo di dire Eh ragazzi Vedete la panica di merda Come si gioca Contro queste schifezze E niente ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto La partita di Call of Duty Ghost ovviamente è stata La punta Nell'iceberg Che stava per crollare Anzi che è già crollata Perché Call of Duty Ghost È una merda Merda a dir poco Io ci gioco Solo perché È l'unico FPS Che è interessante Battlefield 4 Lasciamo perdere Avete visto come gioco Non vedo l'ora Che esca Advanced Warfare Come se non so Se avete visto La pagina Facebook Guardate qui Ho preso il controller I Di Advanced Warfare Ragazzi Dovrebbe essere Molto carino Molto molto carino Ci ho messo un po' di tempo Per riuscire a Sincronizzarlo con l'Xbox One Non so il motivo Però l'ho sincronizzato Quindi da cura Questa è tutto Spero che questo mix Questa frittura di code Vi sia piaciuta Come al solito Vi invito a iscrivervi Commentare Mettere mi piace Se il momento Non avete apprezzato Noi ci vediamo Alla prossima Quindi Bella raga